Io non so se anche Daniele, allora forse ci volevi fare un annuncio anche tu, magari? Beh, penso che se loro hanno lasciato il calcio a 8 la Serie A, pure io, è ora che smetta. Credo che dopo tanti anni che sono stato qui nella Lega come giocatore, come allenatore quest'anno, è giunto il momento di salutare un po' tutti quanti. A malincuore penso, però un impegno troppo importante per me, per la mia famiglia che mi ha supportato, che questa sera sarebbe dovuta essere qui, però non c'è, che ho lasciato a casa e che ho lasciato a casa troppe volte. E quindi è un impegno che non posso sicuramente più portare avanti, si porterà avanti qualcun altro con la stessa passione, penso, con cui ho portato io in questi anni. Per me è un momento anche un po' difficile, toccante, perché comunque sono stato veramente una parte della Roma Calcio 8, mi sono sentito sempre in famiglia qui, con te ho parlato anche dei giorni fa, ti ho annunciato un po' che era questa la mia decisione, sono riuscito a tenere la Roma in Serie A e ti avevo detto spesso che credevo che questa squadra meritasse la Serie A, forse se avessimo giocato qui tutte le gare in casa avremmo ottenuto qualcosa di più, stasera magari giocavamo la partita alle 10 e mezza invece che quella delle 9 e mezza, però è così, il pallone è anche questo, fortunatamente nella Roma Calciotto ho sempre trovato degli amici, prima che diciamo, dei giocatori, sono stati delle persone fantastiche, a partire dal presidente Villani che mi ha voluto sulla panchina della Roma Calcio 8 alla settima giornata per sostituire Marco Filipponi. Per me è stata un'esperienza molto bella, molto intensa, spero di aver trasmesso ai ragazzi quei valori per i quali questa sera ero in panchina insieme a loro e ho urlato fino alla fine. Vi ringrazio tutti quanti, ringrazio il presidente e in bocca al lupo a tutti. Allora, grazie anche a Daniele e Gabriele.